Ancora puledri di 2 anni, tutte femmine questa volta: Fiorenza Cla, Futura Rec, Fiordalisa Blu, Fiona May Fox, Fly dei Greppi e Florence in prima fila, Fulvia Pax, Fiordiligi e Fendi dei Greppi in seconda. Macchina che accelera, partiti con la velocità di Fiona May Fox che prova a sopravanzare Futura Rec che precede Fiorenza Cla, si avvantaggia e sfila in meno di 100 metri. Fiona May Fox Numero 7, Fulvia Pax, squalificato. squalifica per Fulvia Pax, mentre Fly dei Greppi progredisce per corsie esterne dopo 300 metri di gara e la segue Fiordiligi. Quarto iniziale completato in 37 da parte di Fiona May Fox, che ha sempre in schiena Futura Rec, terza posizione per Fiorenza Cla, al largo Fly dei Greppi tallonato da Fiordiligi, via via le altre a seguire con 600 metri iniziali percorsi in 47,1. L'errore ora però di Fly dei Greppi che lascia Numero così 5, Fly dei Greppi, squalificato. Fiordiligi che va sulla battistrada. Fiona May Fox cerca di progredire anche Fiordalisa Blu al largo e va direttamente in scia a Fiordiligi. Tanto primi 800 metri che se ne sono andati in 1,3 abbondante, il chilometro è percorso in 1,19,2. Identiche le posizioni a poco più di 500 metri dalla conclusione. Fiona May Fox in vantaggio, al suo esterno Fiordiligi. Le due cavalle in vantaggio al paletto dei 400 metri conclusivi, sempre seguite da Futura Rec. Avanza intanto anche Fiordalisa Blu. Fiordalisa Blu si lancia in terza ruota mentre Fiona May Fox ha preso netto margine di vantaggio, ma ora deve vedersela con Fiordalisa Blu che finisce forte nel finale. Fiordalisa Blu trova in difficoltà Fiona May Fox e passa per vincere sulla stessa, mentre al terzo posto finisce Fiorenza Cla. 1:19,2 con 32 a chiudere la vittoria per Fiordalisa Blu, anche questa volta grossa quota. 18 quota fissa per l'allieva di Antonio Castiello che la porta alla vittoria per conto di Zanetti della scuderia di Calogero Caruso. Rivediamo le battute finali con il primo piano di Fiordalisa Blu nei confronti di Fiona May Fox, mentre al terzo chiude Fiorenza Cla.